Allora, io dico OneFootball e te continui lo slogan, ok? OneFootball! L'analcolico biondo che fa impazzire il mondo! Ma che c'entra? OneFootball! Non vende sogni, ma solide realtà! Non è... OneFootball è l'applicazione che ti consente di rimanere aggiornato su tutto il mondo del calcio. Dai classifica al tuo giocatore preferito, alla tua squadra preferita, è tutto, tutto, cioè tutto. E quindi quale sarebbe un slogan? OneFootball, tutto il calcio nella tua mano. Ti piace? Mazza, oh! Fico, papà! Papà, ma che te stai a vedere? Oggi voglio soffrire, me voglio vedere la replica della partita di ieri. Ah, io non l'ho vista la partita, quant'è finita? La vedo con te, papà? E... è finita... Vabbè, poi vedi quant'è finita, no? Che tu lo dica a fare? Intanto becca te sta azioncina, guarda che rubetta, ti è. Pam! Pam! Ping! E Gordè... Cire 7, ovviamente! Eh, son grande! Son grande! Son grande! Ma che c'entra, son, papà? Gioca corto Attenham! Sì, ciao, lascia perde, becca te sto... Quanto so forte, da scimia. Eh, considerando che avete segnato dopo così poco, sicuramente l'avrete portata a casa sta partita. Avete vinto, papà? Ehm, non mi distrarre che sto a vedere tattiche, eh. Oh, non vedi la razio l'attacco! Oh! Oh, mica io levano quel pallone, oh! Mica io levano quel pallone, oh! Guarda come si sono fatti frega, guarda! Oh, guarda che palletta! Go! Oh, ma ha segnato la razio, papà! Poi che avete fatto? Avete risegnato voi? Massa che umidità che c'è stata dentro sta casa, oh! Eh, fa freddo oggi, eh! Fa freddo, eh! Ma che c'entra, papà? Eh, a volte nella vita si fanno e si dicono cose che non c'entrano niente. Tipo te. Scusa, papà, stai dicendo per caso che sono nato per errore? Eh, ciccia al culo! Se sta aumenta, eh! Sta aumenta sta... sta umidità, oh! Me sto malà! Guarda che buchi in difesa, oh! Guarda che buchi in difesa, oh! Manco Roma c'ha tutti sti buchi sulle strade, oh! Guarda che buchi! E qua gli dai spursione, eh? No, gli ha dato prima il giallo, poi ha chiesto il bar! E gli ha dato il rosso. Eh, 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 ne ha toccata la palla. Capirai, c'hanno i buchi in difesa in undici, figurati in dieci. Ma papà, io sto pelato l'ho già visto da qualche parte. No, non è il protagonista dei film che si vede papà al computer. Non è quello. Ah, ok, gli assomigliava papà. Ammazza come ha giocato bene, ragazio mio, guarda che possesso, oh! Che palletta! Addio! Milinkovic! Savic! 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 Guardate che aggancio che ha fatto. Ma esce all'attac sui scarpini. Acci sua. Ersergente! Grande gol! Papà, ma mica mi vorrei di che avemo vinto. Oh, e zitto che sto seguendo la partita. Ammazza che palletta gli ha dato Luigi e Alberto. Mi sembrava per otta, mi sembrava. Per otta di tempi d'oro. Oddio il contropiede! Oddio il contropiede! Oh no, Shesley! Kaicedo! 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 Come si chiama papà? Si chiama Kaicedo, si chiama. Kaicedo! 3 a 1! Kaicedo! Guarda che imbecilli, guarda che ripartenza gli amo concesso, guarda. Più buvi di Spongebob sta difesa, guarda. Guarda! Parlinzaki che fa la pubblicità del deodorante. Artola è il sudore, senti sta scella sepussa? Papà, ti devo confessare una cosa. L'ho vista la partita e sapevo già che finiva 3 a 1. Solo che volevo percolare un pochetto qua vicino a te. Che carino che sei. Ah, ma te l'ho già presentato, Lello e il mattarello? No papà, no, no, sta buono papà. Fermo papà! Aiuto! Belli chicchi, se il video vi è piaciuto lasciate un botto di like e scrivetemi qua sotto nei commenti di secondo voi. chi vincerà sto campionato. Noi, come al solito, si vediamo al prossimo video. Un salutone dal vostro Momo di DCP. Belli chicchi!